Grazie. Voglio dare il buon esempio per rispettare 3 minuti, poiché è importante che venga la possibilità di tutto dei gestionari. Non voglio ripetere tutto su che è stato già in aula. Vorrei aggiungere solo qualcosa, cioè che la Germania sta sperimentando da un sacco di tempo lo stoccaggio delle scorie con pessimi risultati, ci sono perdite, ci sono processi di ossidazione, di contaminazione del territorio e così via. Negli Stati Uniti d'America Obama è arrivato a gettare la spugna, ci ha provato pensando di riuscire a creare siti di stoccaggio negli Stati Uniti, non ci è riuscito e ha gettato la spugna. I traffici di scorie radioattive che attraversano il Mediterraneo è una storia di vecchia data. Nel Golfo di Cagliari si è inabissata nel 1974 una nave sovietica. Ho seguito tutta la ricerca per quanto riguarda questa operazione. La classe politica sarda e ancor meno gli altri non vogliono saperne di far luce su che cosa quella nave trasportasse. Si sa dov'è, ma loro non vogliono saperlo perché questo ha anche un costo, ma minimo, basterebbero veramente forse 100.000 euro per andare a individuare. È stata già individuata, comunque la proposta io l'ho fatta a suo tempo, ma la giunta non aveva dato nessuna risposta. Voglio dire che il passaggio e l'arrivo delle scorie in Sardegna è quello più economico, perché in Sardegna è tutto gratis. In Sardegna non ha costi per gli altri, i costi sono solo per noi. Allora, siccome questa storia è molto probabile che avvenga, perché nei programmi c'è l'arrivo delle scorie, il problema siamo noi, come organizzarci, che cosa fare, quale piano strategico adottare. È inutile arrabbiarci, dire, fare. Il discorso dei comitati che nascono uno dietro l'altro, fra l'altro io aderisco a tutto se sono delle lotte che per il nostro popolo, quindi io aderisco, però attenzione a non dare l'idea ai sardi che noi creiamo una cosa, poi la distruggiamo perché ne vogliamo far nascere un'altra. E allora cerchiamo di lavorare davvero insieme, seriamente, non si può partire da zero, qui il popolo sardo si è già espresso, quindi noi dobbiamo partire dal fatto che i sardi si sono espressi e chiediamo rispetto per quello che i sardi hanno già deciso, quindi puntare su tutte le istituzioni, perché dobbiamo coinvolgere a tutti i livelli e poi mettiamoci d'accordo noi su un piano operativo. Che cosa dobbiamo fare? Parliamo di questo. Grazie.